L'inizio dell'autunno meteorologico che ha inciso con una perturbazione annunciata da giorni che ha spazzato l'afa e abbassato i gradi della colonnina di mercurio. Vento forte e temporali diffusi hanno sferzato tutto il veneziano causando danni ingenti e disagi alla circolazione delle auto. A Venezia si sono rovesciati millimetri e millimetri di pioggia in poche ore. Piazzale Roma è andato letteralmente sott'acqua. Problemi anche a Mestre, dove alcune strade allagate hanno messo in difficoltà gli automobilisti. Grandi disagi nei comuni della Riviera del Brenta, soprattutto a Vigonovo, Fossò, Stra, Campolongo Maggiore, Camponogara e Campagna Lupia. Qui garage scantinati sono andati sott'acqua anche a causa dei chiusini ostruiti dal fogliame caduto per il forte vento. Sono state a decine gli interventi dei vigili del fuoco chiamati per rimuovere piante cadute e rami pericolanti. Anche nel Noalese un violento acquazzone ha colpito con particolare intensità la zona di via Crosarone della frazione di Moniego. Alcuni alberi si sono abbattuti sui cavi della linea elettrica provocando l'interruzione dell'energia nel centro storico di Noale, sia alle abitazioni che alle attività, ai servizi pubblici e agli impianti semaforici, alle torri e altri servizi. Danneggiate irrimediabilmente anche le strutture del Goodbye Summer Festival di Moniego. La manifestazione è stata sospesa e gli organizzatori stanno valutando il da farsi. Fortunatamente non ci sono segnalazioni di danni a persone.